fata sonnolina a monte coccole viveva la fata sonnolina una patina che ogni sera faceva il giro del paese per addormentare gli abitanti per ognuno ovviamente aveva scogitato un sistema diverso il signor tovia ad esempio si addormentava solo col solettichino sotto i piedi al sindaco invece si doveva passare una piuma d'oca sulla punta del naso se non rossava troppo e poi naturalmente c'erano i bambini con lorenzo il più vestito c'era un solo modo con un colpo di bacchetta magica la fata semplicemente lo spegneva così anche i suoi genitori potevano tirare il fiato e riposare un po ad alice una bimba che stentava a prendere sonno bisognava fare massaggi dolci dolci lungo la schiena c'era annetta da cui piaceva sentirsi culata tra le braccia c'erano i gemelli andrea e simone cui bisognava dare doppi baci sulla fronte e poi a sbagliare il conto c'era un marco che voleva essere carezzato a lungo sui capelli mimma che voleva la nina nanna nina una storiella per tutti sono linea aveva il rimedio giusto ne aveva uno persino per il lupo che scendeva dai monti a rubare le galline gli gettava una bella manciata di polvere di fata negli occhi lo accarezzava fino al giorno dopo e con lui dormivano faccia anche le galline loro proprietari quando aveva terminato il giro e tornava a casa la fata stanca com'era si addormentava subito e faceva sempre questo sogno bellissimo sognava in molti felici dei molto coccolati dopo una notte di sonno sereno grazie a tutti grazie a tutti